tantissimi anche che ci fanno gli auguri di buon Natale un saluto a tutti dal vostro Sasa Salvaggio che è tornato con la notizia in chiudibile Sasa Salvaggio bellissimo ciao Roberto Ferrari e ciao DG Angelo un saluto da Sasa Salvaggio con una notizia in chiudibile tra poco più di due mesi ci saranno le elezioni politiche e io Sasa Salvaggio ho pensato di fondare un partito anche tu il partito ascoltatevi bene il partito di Sasa Salvaggio si chiamerà partito del HUA attenzione partito del HUA sulla scheda elettorale dovete cercare questo simbolo HUA ma com'è il simbolo del HUA? com'è scritto? su questo ci stiamo ancora lavorando ma ricordatevi il nome il nome è partito del HUA ci sia solo quello con quel nome è il partito INCREDITI i programmi del partito naturalmente questi ascoltatemi bene i progetti sono questi sono dei progetti INCREDITI HUA è un po' povero come cosa esatto di programma di progetto quello che è insomma HUA signore Maggi non c'è nient'altro è un po' povero come cosa vabbè ma insomma ma i progetti adesso ci stiamo lavorando l'importante è che voi vi dovete segnare non diamo spazio a partiti e partitini piccoli vogliamo tutti un unico solo partito il partito di Sasa Salvaggio che si chiama partito del HUA è un partito INCREDITI vabbè ciao grazie chi sai quanti lo voteranno eh minchia ma fa che comincia qualcosa in giro fossa la Sicilia palma a palma me la faccio tutta ma durante il comizio cosa dici INCREDITI UN SALUTO A TUTTI DAL ROSO SABATIO HUA a finito le cartusse HUA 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 ma che mi chiedi questo è la canzone di Natale in versione dance ah è bellissima per un Natale INCREDITI BUON NATALE TECNO DEMENZIALE BUON NATALE TECNO DEMENZIALE BUON NATALE BUON NATALE BUON NATALE TECNO DEMENZIALE Senti il ritornello come suona il forte bello questa sera è proprio vera si sta bene tutti insieme ma che sballo questo ballo col soffitto verde e giallo questa è proprio una gran festa c'è da andare giù di testa ZITATO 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 BUON NATALE ZITATO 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 E questo sarà l'inno del mio partito il partito del FURA ZITATO Buon appetito a voi.